Un altro pronome e aggettivo indefinito negativo è nullus, nulla, nullum, che significa nessuno, nessuna, nessuna cosa. Nel 40° capitolo del 5° libro del De Bello Gallico, l'esercito romano è impegnato nella preparazione della battaglia che si svolgerà l'indomani. Nulla pars nocturni temporis, scrive Cesare, ad laborem intermittitur, alla lettera nessuna parte, nulla pars, del tempo notturno della notte, quindi, viene lasciato intermittitur, inutilizzata per il lavoro, cioè ogni momento della notte viene impegnato nel lavoro. Nullus è usato prevalentemente come aggettivo. Qui abbiamo la forma nulla, che è il nominativo singolare femminile concordato con il sostantivo pars, nessuna parte. Nullus, nulla, nullum si declina come un aggettivo della prima classe con desinenze pronominali al genitivo e al dativo singolari. Vediamo la declinazione del singolare. Al nominativo nullus, nessuno, al nominativo femminile nulla, nessuna, al neutro nullum, nessuna cosa. Genitivo maschile nullius, di nessuno, femminile nullius, di nessuna, al neutro nullius, di nessuna cosa. Dativo maschile nulli, desinenza pronominale, a nessuno, nulli femminile a nessuna, nulli neutro a nessuna cosa. L'accusativo maschile è nullum, il femminile nullam, nessuno, nessuna. Al neutro abbiamo nullum, nessuna cosa, complemento, oggetto. All'ablativo nullo, con nessuno, a causa di nessuno, maschile, nulla femminile, con nessuna, a causa di nessuna, e infine nullo, al neutro singolare, ablativo, con nessuna cosa, a causa di nessuna cosa.